635, 635 696, 696 696 696 724, 724 Michele, Michele 724, è un mito 613, 713, mi recidiamo per favore Andrea Ma che mi metta in mezzo alla polla con il microfono Che c'è il bagno di polla Mi cadono la bagno di poter fare Gli attacchi di panica Troppo sofferto Grazie Grazie